tutti e benvenuti. Oggi è venerdì, ci siamo un po' persi questa settimana. Evidentemente è un momento un po' così e la puntualità è diventata un'opzione. Spero che voi mi perdoniate. Importante è che faremo una ricetta ogni settimana. Sono qui col caffè come ogni settimana con voi e questa volta l'ho fatto anche bello lungo, un po' all'americana, anche se io non ho una gran simpatia per le usanze americane. Volevo così, facendo delle riflessioni e scavando un po' nei ricordi, a proposito di nonni, mi è venuta in mente una cosa. Mi è venuta in mente che mia nonna aveva una grande veranda nella quale stipava, diceva lei, essendo meridionale, stipava tutte le verdure. Una veranda che d'inverno era a una temperatura giusta e lei teneva tutte le verdure. Ogni volta che noi andavamo là a giocare c'era un profumo, una cosa indimenticabile. E ricordo che io con mio fratello e i miei cuginetti, che allora erano bambini, adesso grandi e grossi come me, facevamo le lotte e finiva che nella credenza della veranda dove mia nonna stipava tutte le cose preziose si rompesse qualche pezzo anche di valore. Forse sono dei profumi amplificati dalla nostra nostalgia, credo che sia così, perché se noi annusiamo un pezzo di sedano oggi non avrà lo stesso profumo di quel sedano del quale io ricordavo la fragranza. Oggi, tra le nostre ricette modeste, tra le nostre ricette umili, inseriamo la frittata di cipolle. Attenzione, voi direte, vabbè, cosa ci vuole a fare una frittata di cipolle? Certo, non ci vuole molto, ma il segreto che vi svelerò, il segreto della mia nonna, era quello di riuscire a dare il secondo a più di 2 persone pur avendo solo poche uova. Quindi vi farò vedere come fare una frittata di cipolle gustosa, con poche cose, pochi ingredienti e soprattutto riuscire a farla lievitare nel piatto. Adesso vedremo gli ingredienti. Ed ecco gli ingredienti di oggi. Per fare la frittata con le cipolle, la prima cosa necessaria saranno le uova e le cipolle, un po' di olio, sale, un po' di vino bianco e un bicchiere di pan grattato, infine del prezzemolo. Ed ecco che abbiamo tagliato a fettine le cipolle, abbondanti, mi raccomando, che la cipolla non sia un ricordo, il ricordo si deve avere nel cuore e non nel piatto. Abbiamo adagiato le cipolle in un goccio di olio in modo da farle rosolare pian piano. A un certo punto della cottura aggiungeremo un goccio di vino bianco. Mentre le cipolle si cuociono, noi sbattiamo nel piatto 3-4 uova, dipende da quante persone siamo. Le sbattiamo bene, le saliamo e aggiungiamo pian piano il pan grattato. Questo è il segreto di questa frittata con le cipolle, aggiungere il pan grattato, e quando vi accorgete che il pan grattato si rapprende troppo, aggiungerete un po' di acqua fredda. Ed ecco che quando le cipolle sono appassite e rosolate, spegniamo il fuoco e le lasciamo raffreddare per 5 minuti. Arrivati a questo punto aggiungo le cipolle cotte e mescolo bene. Aggiungo un pochino d'acqua. Nel frattempo ho rimesso la pentola sul fuoco
e una volta mescolato bene vado a mettere la frittata nella pentola. Adesso vi faccio vedere in che modo. Pulite bene il piatto, non si butta via niente, diceva la mia nonna, e aveva davvero ragione. Ecco. Adesso distribuiamo la frittata nella pentola pian piano così. La distribuiamo, ma non abbiamo finito. Comincio a girarla pian piano, mi aiuto con la forchetta e piano piano cerco di girarla in questo modo, di arrotolarla. La nostra frittata con le cipolle è pronta, arrotolata, si deve raffreddare e poi si può tagliare a fette e servire. Ed eccoci qua, anche questa settimana mangiamo un piatto semplice eppure con i suoi segreti. Ve l'ho arrotolata, vi ho fatto vedere come fare pian piano, poi si lascia raffreddare e si taglia a fette. Veramente una prelibatezza. Aggiungeteci, se vi piace, un po' di prezzemolo e vedrete che farete un figurone. Tante volte con le cose semplici si possono ottenere degli ottimi risultati. Io vi do appuntamento alla settimana prossima, vi rinnovo la raccomandazione di fare attenzione, vi mando un affettuoso bacio, vi ringrazio per tutte le iscrizioni che fate qui sotto e per i vostri like, un caro abbraccio, soprattutto sincero, dal vostro Cesare. Ciao!